son desideri. Va bene anche così, non tutta, se no veramente c'è gente che si sparerebbe. Cosa? Non gli piace la canzone? Queste voci antiche. Questa canterà la messa di Matteo sabato, Esatto. Vabbè, che si sposa a Bonaria. Ecco. E il matrimonio lo farà al Califfo. Hotel Califfo alle 20, andate che c'è il matrimonio di... Lo faccio al Caddozzone. No, al Califfo, andate tranquilli. Allora, come detto nel parte precedente, noi cerchiamo di esaudire i desideri del pubblico che ci segue. E quindi anche oggi prenderemo 2 numeri a caso e cercheremo di esaudire i desideri dei più fortunati. Iniziamo col numero 31. 31, eccolo qua. Io. Ce l'ha lei, un applauso. Ce l'ho io. Complimenti. Grazie. Lei, signor? Felice. Da dove viene? Vengo da Narcao, ho 40 anni e sono fiolaio. Va, vende fiori. Invece sei a fiori. Invece troppo simpatico. Certo. Qual è il tuo sogno nel cassetto? Allora, niente, il mio sogno nel cassetto è che vorrei cantare qui, in questa trasmissione che so che è molto seguita. Quindi ma tu canti per hobby? No, per me canto. No, dico, canti per diletto. No, in piedi. In piedi. Vabbè, di Narcao. Allora, tu vai a scuola da qualcuno? Vado a scuola, c'è un maestro bravissimo. Maestro di musica bravissimo. Infatti io sono un po' fai da te, sono quasi professionista. Un semiprofessionista, diciamo, vabbè. Sì. Cosa vuol dire? Subito il tuo desiderio, canta. Subito, qui puoi cantare sì, subito. Vabbè. Allora, senti questo. E mi dispiace di svegliarti, non trovo i pantaloni. Per favore mi puoi dire dove sono, che se non mi girano i non era così non era così la canzone. E poi la canta anche male, abbia pazienza. Male, l'ho fatta benissimo. Ma chi è il maestro? Si chiama Maestro Piraccio, bravissimo. No, ma che complimenti. Senti quest'altro. Dai. Condono, è vero non ho pagato, mo però chiedo scusa. Basta. Era bellina. Ma che bellina, ne faccio dai. altro, dai. Dai, no, va bene, basta. Esaudito il desiderio, dai. Ma 10 minuti. Pure scendi, canzoni... Vabbè, adesso l'abbiamo fatto il desiderio, cerchiamo di estrarre un altro numero 47. Sono io. Buonasera. Come si chiama, signora? Gelsomina, perché è triste? No, era un concerto. Vabbè, le prende così i concerti. Ma io ero lì che guardavo il cantante estasiata però l'ho guardato fisso e lui morto. Poverino, aveva 40 anni. 40 anni. Ma era bravo, era allievo da chi andava a scuola? Del famoso maestro Piraccio. Ed era di Narcao questo cantante. No, non era proprio dilettante, era un semiprofessionista. Ma il piano sa casino. No, allora era cosa c'entra? Ascolti, ma ho sentito che stava cantando qualcuno. Certo, cantava lui è cantante. Ma me la canta una canzone? Non ho voce. Come non ha voce, scusi? Stava cantando fino a poco tempo fa. L'avrei ammirata volentieri. Ammira casino. No, dai, non dica così alla signora Gelsomina. Qual è, signora Gelsomina, il suo sogno nel cassetto? Allora, siccome io vivo sola, che a casa mia della mia famiglia non c'è più nessuno. Non c'è nessuno, sono andati via? Sì, sono partiti per sempre. L'ultima che è partita per sempre è mia sorella. Lei era abita in mansarda, è scesa e mi ha detto: come mi sta questo vestito? Lei l'ha guardata? L'ho guardata fissa e morta. Fammi andare. No, sono felice, dai. Felice, a casa mia adesso c'è un silenzio di tomba, è un mortorio. E io avrei lei vorrebbe che ci sia più musica, allegria. Cioè, ho la persona che fa pelle, guarda, Gelsomina, lui è felice, lui canta, è una persona... Chi è lui? Lui è felice. Già non lo sarà per molto. Non la parto di testa questa, io la parto. Verrà a casa sua una volta al mese e canterà per lei, va bene? No, non va bene. Ma dai, va bene. Per ringraziarla di questo gesto ho portato, io scrivo poesia, ho portato la poesia più allegra che abbia mai scritto per lei. Recitiamo questa poesia, a chi la dedichiamo? A tutto il pubblico. Bellina, c'è anche la pergamena. Carta intestata, carta intestata. È il mio logo. Allora, ascoltate, perché ha bisogno di un accompagnamento musicale, no? Anche no. Però se volete guardo fisso. No, guardi lì al pubblico. Carissimi voi presenti, a voi il mio pensiero cupo si volge. E con l'animo intriso di lacrime che vi dedico questa poesia triste. Una poesia che ha il solo scopo di scavare nel vostro animo e cogliere le ultime emozioni. Orsù, guardatemi e sospirate.
Ti dà punata, Massimiliano, questa non è cosa. Cosa ho combinato? Ascolta, fammi un'altra io. Gelsomino è felice, grazie! Ha distrutto tutto! Sono vivi, vieni qui, facciamo un applauso a questo ragazzo, il comico di riserva. I morti che applaudono è una cosa particolare. I nostri comici di riserva che c'hanno tutte compagnie che l'anno prossimo faranno una trasmissione fuori onda che anticiperà la nostra trasmissione. Cosa abbiamo portato, signor? Ciao Massimo, è tutta roba delle terre di Zio Angelo. Cosa abbiamo? Zio Angelo oggi ti ha portato. Guarda cosa ti ha portato Zio Angelo. Cosa sono queste cose? Angurie? Tu lo dici, questi sono i piselli delle terre di Zio Angelo. Che non è roba che compri tu a città mercato. No, ma non la le fa fastidio che tu compri a città mercato. Grazie. Fai un applauso al signor Angelo che... E poi abbiamo anche un comico emergente, Paolo, inquadra il comico emergente che arriva da quarto, Cristian Gittani, che poi ci farà un pezzo più tardi. Facciamo un applauso, grazie. Massimo, abbiamo scoperto il ristorante dove c'è il ricevimento. Allora, il ristorante qual è? Chilometro zero. Chilometro zero, proprio. Con la barzelletta bellina che hai regalato prima, dai, veloce, dai. 700 posti. Questa è bella, dai, veloce, che siamo... Allora, c'è questo tipo nella savana che è rincorso da un leone. Signore, ti prego. No, l'altra, questa non mi ha fatto ridere, l'altra, la seconda. Quella che era la seconda. C'è una vecchietta. Che va dal dottore e gli dice il dottore: quanti anni ha, signora? 90. Bene. Dica 33. Ma non ci crede nessuno. Beh ragazzi, ci sono veramente dei momenti di pelle d'oca, soprattutto i telespettatori o i radioascoltatori che continuando così dicono potrebbero venir meno prima della fine della stagione, cioè qualcuno morirà davanti alla TV. Com'è? Intanto Vannuzzo ha segnato per la Dinamo a neanche un secondo dalla fine, 71 Bologna, 72 la Dinamo, quindi grande vittoria. 3-0. 3-0 in semifinale la Dinamo nei playoff. E adesso abbiamo un poeta nuorese, il signor Caviddu Bigudda, sto sputando crema. Venga. Allora. Cosa fa? Tocca la... In quel momento mi è venuto fastidio. Allora, signor, lei è un poeta, abbiamo pochi minuti. Una poesia la vogliamo dedicare a una ragazza, come si faceva una volta? Sì. A chi la dedichiamo? Una ragazza del pubblico, a chi possiamo dedicarla? Questa ragazza. Dedichiamo, venga, prego. Si avvicini. Dammi un attimo gelato. Tua spontanea volontà. Grazie, venga, facciamo un applauso. Vieni. Venga. Allora, tenga pure il microfono. Allora, prego. Ha scelto proprio anche una ragazza... A caso. Oh. La prima che mi è saltata all'occhio. Allora, come ti chiami? Come ti chiami? Attaccato o staccato? Come si chiama? Federica. Vabbè, dedichi questa poesia, vediamo se riesci a farla innamorare. Allora, io in questa poesia la dedico alle donne per sciogliersi. Vabbè, sì, per innamorarsi. Scusi un attimo che c'ho la crema, c'ho crema, prego. Dedichiamo la... Dammi la mano. Dia la mano, prego. No, la destra, altrimenti ci innodiamo. La destra è quella, deficiente. Questa è la destra. Allora, andiamo, prego. Vediamo se si innamora questa ragazza. Oh, Federica! Senza urlare, attaccata, dai che siamo... E cosa siamo messi, presidente? No, è attaccata e lì vicino a lei e urla. Deve essere romano, vuole una musichetta, c'è una musichetta... Non ce l'ha messo. Prego. Questo è un animale. È un animale, proprio un troglodita è questo. Te lo concerto, leggero, varisi, Santucci, varisi. Un po' leggero. Santucci tuo senza ritmo. I Santucci sono quelli delle che si mettono la poesia. Del Vinsanto. Ma che Vinsanto? Questi sono i Cantucci. Prego. Beh, Vinsanto sono... E mo firindi, che si imbecendino, c'è già caldo. Oh, Federica! Quando sono buono e ferito! O malaido! Cicca nel Sarriu, o su ruminetto serba medicamentosa! Finita? Sì, e si soglia in genere. Ti sei innamorata? No. Grazie. L'hai ascoltata bene la poesia? Grazie, gentilissima. Era una stretta doppia. Ascolti, facciamo entrare i cugini, venite! Ma che poesia!
Chi è il capobranco? Chi è? Il capobranco, Allora, siccome state siccome state disturbando, state disturbando. Cose che succedono quando capitano. Certo. Allora, stavamo dicendo. Che sei, Memmi? No, siccome state disturbando, abbiate pazienza. Ma da fastidio o disturbo? Disturbo e da fastidio. Ma cos'è che sta cosa? Su cadu, currati cambiare. No, però. Ballare. No, scusate. Allora, mi scusi, siccome. Allora, parlo con lui che è il più anziano del gruppo. No, allora, per favore, primo, mi vuole presentare, oggi è la penultima puntata, mi vuole presentare i cugini. Allora, i nomi dei cugini. Giampaolo loro. No, i cugini loro. Antoni. Lui. Che la buffavo, Peppino. Non che bagna! Barrato che da cattene. Allora, però io vi vorrei chiedere una cortesia, io ho capito che voi siete molto irruenti. Ma irruenti che siamo stati modestamente parlando! Ma disturba o da fastidio? Sta leggermente disturbato. Piove o non piove? Aspetta che cambia il tempo! Ma non cambia il tempo, siamo nello studio. Lazza se becche. No. Picca su cadu. Currati cambiare. Allora, vabbè. Ma io non posso parlare, non possiamo parlare. Ma lo chiudo quell'ombrello. Cosa è successo? Allora, io volevo ringraziarvi per la vostra. Che non si fa ristorare mai! Sardegna! Scusi un attimino. Isola bagnata dal Mirto e dalla Cicuria! Isola piena di vegetazione! Di cinghiali! Allora, però, io scusate. No, scusate. No, scusa, No, allora, io vi ho spittato, però voi vi ho spittato, voi state mancando di rispetto. Ma se lui che si mette a gridare lì che... Ma che lei non si pari, scusi, non si può fare. Ma come si fa una cosa del genere? Andiamo in pubblicità, ci vediamo tra poco qui a Sant'Agino.